Eh? Mi stai chiedendo scusa? Mi stai chiedendo scusa? Non capisco. Non capisco proprio. Il primo è di staglore. Cosa? Staglore? No, non funziona così. Non funziona proprio. Non funziona così. No. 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 Stai sbagliando. Stai sbagliando. Stai proprio sbagliando. Non riesco a prendergli la testa. Stai sbagliando, Ettore. Ettore, stai sbagliando. No. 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 Hai capito dove hai sbagliato? Hai capito? Hai capito? Hai capito dove hai sbagliato? Mi sembra che tu abbia capito. Eh? Eh? Cosa? Cosa? Mi fai male? Cosa? No. No. Cosa? Va bene. Facciamolo parci. Facciamo parci. Facciamo parci. Facciamo parci. Parci, va bene? Abbiamo fatto parci. Oddio, un amore.